Carissimi tutti, eccoci qui in diretta da Tagnassù, dove siamo arrivati questa notte alle 3, diciamo brasiliane, ma per l'Italia sono le 8 del mattino. Il viaggio in aereo è andato tutto bene, siamo andati con qualche così fatica di comprensione in alcuni momenti, però tutto è andato veramente molto bene. I due gruppi si sono ritrovati a Salvador e poi siamo partiti per Tagnassù nel pomeriggio. Durante la notte, mentre stavamo arrivando, il pulmino che ci portava ha avuto un piccolo così a basso di pressione, quindi abbiamo dovuto rallentare un po' la corsa, ma poi veramente il Signore è grande, siamo ripartiti e siamo adesso qui a Tagnassù. Questa notte abbiamo riposato e già questa mattina, adesso qui precisamente sono quasi le 2 del pomeriggio e abbiamo appena finito di pranzare e ci stiamo un po' riposando per recuperare un po' lo scombussolamento del viaggio. Caro Don Fabio, dove siamo adesso? Siamo nella chiesa parrocchiale di Tagnassù, che è la parrocchia retta da Don Marco, anzi diciamo la chiesa principale, perché la parrocchia è formata da tantissime comunità, sono 26 le comunità, ci ha appena spiegato Don Marco. Questa diciamo è la sede centrale, poi ci sono altre comunità che Don Marco visita regolarmente. In questa chiesa celebra messa la domenica e il giovedì. Negli altri giorni prende la macchina e fa molti chilometri per visitare le altre comunità di cristiani, delle quali è sempre lui come parroco. Quindi ci ha portati a casa sua, dove celebra la messa e i sacramenti, dove anche noi questa sera celebreremo la messa e parteciperemo a una liturgia in portoghese.